Musica Fino di primo tempo Naples West Side Los Pollos Hermanos Risultato 6 a 2 Per il Naples West Side Andiamo a parlare Qualche elemento fierro giusto? Si Buonasera Esordio per voi Gran primo tempo 6 a 2 Inizio un po' così e così E poi avete preso il largo Si squadra nulla Come al solito ogni torneo Però abbiamo mantenuto bene Fisicamente pensavo peggio Dove pensi La tua squadra Mi ha dato una gran bella impressione In questi primi 25 minuti Avete costato una squadra per vincere Lo stavate Si quest'anno speriamo di fare una bella figura Dai Va bene In bocca al lupo In bocca al lupo per la gara Andiamo a parlare con qualche elemento Dei Los Pollos Ragazzi cognome? Curti Magari Io taglio 6 a 2 Parziale di questo primo tempo Avete cominciato abbastanza bene Tenendo gli avversari sul 2 pari Poi cosa è successo? Ma è successo che Probabilmente le posizioni Nelle quali stiamo giocando Non sono delle migliori Però Proviamo a cambiare qualcosa Vediamo di cambiare nel secondo tempo Gli avversari vengono un po' schiacciato troppo Sono bravi comunque Sono bravi Stanno giocando bene per ora E vediamo il secondo tempo come va Va bene Bocca al lupo ragazzi A dopo per le interviste Fine gara Siamo nel post partita del match Naples Westside Los Pollos Hermanos Gara terminata 11 a 2 Per i ragazzi in maglia Nero e rossa Davvero bella questa maglia Complimenti Sono col migliori in campo Ferro Alessandro Gara terminata 11 a 2 Ripartiamolo Grandissima partita la tua 5 marcature Addirittura Non c'è stata partita Tranne i primi 10 minuti 2 a 2 Un tempo che siamo una squadra nuova Ci siamo composti da poco Quindi giusto quei 10 minuti Per metterci bene in campo Era la prima volta che giocavamo Una volta che abbiamo trovato le posizioni Tutto è filato lisce Diciamo i soldi è migliore Non poteva esserci questa sera Possiamo dire che sarete sicuramente Tra le squadre che solo giocheranno Per vincere questo torneo L'obiettivo penso sia quello L'obiettivo è quello Anche se fai un po' di scaramanzia Non manca Sicuramente Ti do la medaglia di milioni in campo Complimenti Grazie Stiamo al collo Vuoi fare una dedica particolare? Una dedica a Paola Sì ragazzi Giusto Danilo voleva la dedica Ma non ce l'aveva Non c'era bene Non c'era bene Ringrazio In bocca all'uomo Per il posto del torneo Ciao ragazzi Ciao